Buongiorno amici del canale, che ne dite di questa bella petineuse? Una petineuse un po' particolare, petineuse bassa, che aveva qua dietro un bellissimo specchio, che non c'è più purtroppo. Si è rotto e me l'hanno fatto arrivare qui da me, proprio così, in 1000 pezzi, quindi ora io la voglio modificare e la farò diventare un bel fondo letto. La metterò nella mia camera al fondo del letto. Ho bisogno di utilizzare dei colori che stiano bene in casa mia e oggi vi propongo un blu polveroso tendente al grigio, Sunset Blue, bellissimo, ma la voglio molto chippy, scrostata. Quindi oggi si parte dalla fine, dalla cera. Sapete che io detesto mettere la cera sotto i colori perché era una tecnica molto vecchia quella che si utilizzava di mettere la paraffina sotto le vernici per scrostare meglio. Si usava con la cara vecchia cementite. Ora la cementite non si usa più perché per fortuna ci sono vernici aggrappanti quanto Magic Paint, senza fondi, senza aggrappanti, senza nulla, e quindi per farla scrostare e ottenere questi effetti scrostatissimi si usa cera alla base e phon termico oppure un phon normale, un phon molto caldo. Perché? Perché scaldandosi la cera tende a far scrostare tutto. Quindi occhio a quanta ne mettete, perché se ne mettete troppo poi scrosta tutto, e mi raccomando anche occhio a come la spalmate. C'è chi preferisce metterla a mano, chi preferisce metterla a pennello. Io uso il mio pennello a punta, un pennello che va dove voglio io. Quindi ora ne prendo un po', picchietto sulla superficie e ricordate, dove picchiettate poi tenderà a scrostare. Ok? Partiamo. Poca cera, scolo bene e picchietto così. Faccio il bordino per bene, in modo che la parte esterna è stata proprio usurata dal tempo e quindi il bordino è usurato. E pian piano faccio il frontalino, un po' sopra. Vado qui, un po' sulle modanature, a cavallo del cassetto, bellissimo cassettino, e anche se già il colore iniziale può sembrare bello, no, non si addice assolutamente all'arredamento della mia casa, quindi manterrò il suo stile molto vintage, ma cambierò completamente i colori. Attenzione a due fattori, ci sono materiali che questa cera l'assorbono e materiali invece che la lasciano lì perché sono già comunque magari o vetrificati o protetti da un protettivo. Quindi cambia, perché se vengono assorbiti da una superficie tipo questa che è un po' ruvidina, ovviamente verranno poi solo, messi in atto il processo di scrostatura grazie a molto calore. Se invece il materiale che avete sotto è liscio, lucido e quindi la cera non viene assorbita, scrosta ancora più facilmente. Quindi occhio a quanta cera mettete e a che materiale avete sotto, è importante questa cosa. Utilizzo il mio meraviglioso Sunset Blue, un colore veramente, veramente bello. Profondo, copre tanto. Ovviamente quando si apre un barattolo nuovo, ragazzi, si gira tanto. Il mio non è nuovo, ma giro comunque tanto. Faccio una bella pennellata materica, una bella pennellata grezza, grossolana, senza gocce, senza imperfezioni, ma che si veda, e utilizzo il mio pennello King, il pennello proprio per la pennellata bella materica. Carico bene il pennello, scarico solo poco eccesso ai lati e parto. Che bello questo colore! Come vedete, anche se sotto c'è la cera, non è che Magic non si appiccica benissimo. Bisogna tranquillamente fidarsi del prodotto. La differenza la fa la tenuta nel tempo, quindi se la base sotto purtroppo è grassa, potrebbero esserci delle lesioni nel tempo dovute agli urti. Quindi se voi non sgrassate bene la superficie prima di partire, attenzione, perché potrebbe poi dopo esserci qualche problema nel tempo. Mentre invece in questo caso noi vogliamo che scrosti. Quindi spalmiamo il nostro strato abbondante
ci sarà poi una seconda mano, ma grazie all'utilizzo del phon vedremo le crepe e vedremo la scrostatura, importantissima. Ecco qua, guardate come attacca bene anche se sotto c'è la cera. Ricordatevi sempre che la pittura non si tira troppo, ma si stende in modo omogeneo, liscio, senza togliere troppo. Seconda mano, mi raccomando, non dovete forzare le asciugature tra una mano e l'altra con il foam, perché avendo sotto la cera scalda e si stacca, quindi occhio. Andiamo con la seconda mano e lasciamola sempre asciugare a temperatura ambiente, in un ambiente secco, caldo. Carico bene. E via. Prima di iniziare con l'anticatura ho deciso di fare un bicolore sulle bordure per riprendere anche il suo stato iniziale. Voglio fare una filettatura dorata, ma prima voglio ammorbidirla con un tono più chiaro. Quindi sulla parte più grande del bordo farò una passata di Delice. Sulle parti più piccole farò una passata di Rococò, il mio oro molto molto luminoso. Farò così anche sul resto del mobile. Nelle parti più ampie il bianco, il mio Delice, che è un bianco caldo veramente veramente molto bello e coprente. Ho un bianco con una punta di giallo. E sopra il mio Rococò. Ho scelto questo bianco proprio perché, avendo una tendenza molto calorosa, sta benissimo con il Rococò. Pennellino a punta piatta e partiamo con molta calma.
Ho dato 2 mani di delice sul bordo per farlo diventare ancora più pieno. Non sarebbero servite perché poi facendo questo décapé e quest'usura molto molto evidente non serviva, però io preferisco essere precisa. Ora facciamo la seconda filettatura sopra con l'oro e doniamo un po' di eleganza. Ho girato bene bene il rococò perché ricordate, quando lo aprite è molto liquido, i pigmenti stanno sul fondo, dovete miscelare bene tutto, quindi prendete il vostro bastoncino, il vostro legnetto e girate per un bel minuto, anche 2, ok? Pennellino piccino, punta sempre piatta e vado. Ricordate che se sbavate date un pelino su, solito trucchetto, quando è ancora bagnata la pittura, pannettino, si passa, si toglie l'eccesso, si toglie la sbavatura e il lavoro è molto preciso. È arrivata l'ora di divertirsi perché finalmente creerò la mia patina molto scrostata, molto chippy, utilizzando la pistola a caldo, sì, che riscaldando e poi raffreddando la base mi creerà queste bollicine perfette che poi farò scrostare con l'uso della spatola e anche della spugna abrasiva grezza, ma dovete essere molto accorti. Cosa vuol dire? Che se voi avete troppa fretta nel togliere dopo che avete scaldato, andate proprio a sverniciare la superficie, non va bene, ok? Quindi dovete far sì che il fontermico vi aiuti a creare le bolle e poi, pian pianino, quando le bolle sono raffreddate, dopo un po', andate a fare il vostro lavoro di scrostatura. Guardate. Quando la superficie è fredda, avete visto che sono uscite delle bollicine bellissime, le bolle si gonfiano, si sgonfiano e la superficie rimane irregolare. Ma fin quando la superficie è calda non vi consiglio di toccarla. No, aspettate, perché altrimenti voi sverniciate tutto. Appena è fredda, prendete la spugnettina abrasiva piano, andate passo passo e cercate di capire quanto toglie. Nel momento in cui avete tolto il più con la spugnettina, poi usate anche la spatola, fate scoppiare le bollicine e l'effetto sarà ancora più realistico. Così. Ovviamente più cera avete messo, più l'effetto scrostato viene ampio, più vengono via i pezzi di pittura, ok? Mettiamo a caso che voi sotto non abbiate messo la cera, vengono solo via le bollicine, quindi non vengono questi grandi pezzi di pittura. Ora spolvero e vi faccio vedere com'è la superficie sotto la polvere. Panno umido.
e togliamo l'eccesso di polvere. Prima della patina anticante, che donerà veramente il tocco finale al mio restyling, il tocco di vissuto vero autentico, un po' di cera, così sigillo e la patina anticante viene stesa meglio in modo più morbido. Quindi cera leggendaria, un pennello solo per la cera, scarico e la stendo bene su tutta la superficie. Miscelo due cere, la mia marrone e la mia nera, per fare una patina perfetta che antichizzi bene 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 questo piano. Lo voglio più morbido, più omogeneo e non voglio questo distacco troppo evidente tra il pulito del bianco e l'azzurro. Quindi prendo un po' di cera Elegance, la metto nel tappo e un po' di cera marrone, la mia Wood Parfum, e la metto nel tappo. Vedete voi le quantità da miscelare, se la volete più nera sarà più moderna, se la volete più marrone sarà un pelino più classica ma calda. Io forse in questo caso un po' più marrone. E ora col pennello le mischio per bene, le faccio diventare una miscela perfetta. Io uso il tappo perché almeno se le avanzo, chiudo, giro nel vasetto, nel barattolo e stanno lì, non spreco mai nulla. Un nero profondo scaldato dal marrone, proprio il colore che mi serviva. Scolo e ne metto pochissima perché tanto poi va asportato l'eccesso, quindi non vale la pena sporcare troppo. Ricordate sempre che se lasciate sotto la cera trasparente e non l'avete ancora massaggiata, la cera marrone, la cera nera, la cera che usate per anticare, la potete anche stendere con un po' più di calma, senza sportarla subito, perché appunto i tempi di asciugatura saranno un pochettino più lunghi. La spalmo con calma, mi faccio tutto il bordino e tutta la parte superiore.
quando questa mistura di cere si andrà a insinuare tra le bolle, tra le crepettine, nell'antichizzatura del mobile, sarà l'effetto perfetto, quello che cercavo. Per finire questo restyling in bellezza ho dovuto per forza di cose aggiungere delle maniglie giuste. Perché? Perché c'erano le maniglie, delle belle maniglie antiche, ma qualcuno le aveva prese, c'erano solo più i buchini. E per fortuna io in un mercatino, un po' di mesi fa, ho trovato queste due bellezze e le ho comprate. E oggi ho proprio trovato il posto perfetto per loro. Le ho semplicemente lavate bene con aceto e sale e le ho leggermente grattate con una spugna abrasiva finissima. Hanno preso il colore perfetto per questo mobile. Non chiudete ora il video, aspettate di vedere le foto finali e le riprese finali, perché questa tecnica si capisce bene solo da vicino. Potete vedere tutti gli strati di colore, gli strati di antichizzatura, le varie tonalità che con le cere anticanti hanno assunto veramente un aspetto perfetto, omogeneo, liscio e molto vellutato. Fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuto. Al prossimo restyling. Ciao!